Dante Alighieri La Divina Commedia Trentatresimo canto del Paradiso Vergine Madre, figlia del tuo figlio, umile e alta più che creatura, termine fisso d'eterno consiglio, tu sei colei che l'umana natura nobilitasti sì, che il suo fattore non disdegnò di farsi sua fattura, nel ventre tuo si era accese l'amore per lo cui caldo, nell'eterna pace, così è germinato questo fiore, qui sé a noi meridiana face di caritate, e giuso, intramortali, sé di speranza fontana vivace, donna, sé tanto grande, tanto vali, che qual vuol grazia e a te non ricorre, sua disianza vuol volar sansali, la tua benignità non pur soccorre a chi domanda, ma molte fiate liberamente al dimandar precorre, in te misericordia, in te pietate, in te magnificenza, in te saduna, quantunque in creatura è di bontate, or questi, che dall'infima lacuna dell'universo infin qui ha vedute le vite spirituali ad una ad una, supplica a te, per grazia, di virtute tanto, che possa con gli occhi levarsi più alto, verso l'ultima salute, e io, che mai per mio veder non arsi più chi fo' per lo suo, tutti i miei prieghi ti porgo, e priego, che non sieno scarsi, perché tu, ogni nube, li dislieghi, di sua mortalità coprieghi tuoi, sì che il sommo piacer li si dispieghi, ancor ti priego, regina, che puoi ciò che tu vuoli, che conservi sani, dopo tanto veder li affetti suoi, vinca tua guardia ai movimenti umani, vedi, Beatrice, con quanti beati per li miei prieghi, ti chiudon le mani. Gli occhi, da Dio diletti e venerati, fissi nell'orator, ne dimostraro quanto i devoti prieghi, le son grati. Indi all'eterno lume, saddrizzaro, nel quale non si dè creder che si invii per creatura l'occhio tanto chiaro, e io, che al fin di tutti disìa, propinquava, sì com' io dovea, l'ardor del desiderio in me finì. Bernardo m'acennava e sorridea, perché io guardassi suso ma io, era già per me stesso, tal qualei volea, che la mia vista, venendo sincera, e più e più intrava per l'oraggio, dell'alta luce, che da sé è vera. Da quinci, innanzi, il mio veder fumaggio, che il parral mostra, che a tal vista cede, e cede la memoria tanto il traggio. Qual è colui che sognando vede, che dopo il sogno la passione impressa rimane, e l'altro, alla mente, non riede, cotal sonio, che quasi tutta cessa mia visione, e ancor mi distilla, nel core, il dolce che nacque da essa. Così, la neve al sol si disigilla, così al vento, nelle foglie levi, si perdea la sentenza di Sibilla. O somma luce, che tanto ti levi da concetti mortali, alla mia mente, ripresta un poco di quel che parevi, e fa, la lingua mia tanto possente, che una favilla, sol della tua gloria, possa lasciar alla futura gente. Che per tornare alquanto a mia memoria, e per sonare un poco in questi versi, più si conceperà di tua vittoria. Io credo, per l'acume ch'io soffersi, del vivo raggio, chi sarei smarrito se gli occhi miei da lui fossero aversi. E, mi ricorda, chi fui più ardito per questo a sostenere, tanto chi giunsi l'aspetto mio col volare infinito. O abbondante grazia, ond'io presunsificar lo viso per la luce eterna, tanto che la veduta vi consunsi. Nel suo profondo, vidi, che si interna, legato con amore in un volume, ciò che per l'universo si squaterna, sostanze e accidenti, e loro costume quasi conflati insieme, per tal modo, che ciò che i dico, è un semplice lume. La forma universale di questo nodo, credo, chi vidi, perché, più di l'arco dicendo questo, chi sento, godo. Un punto solo, ma è maggior letargo, che venticinque secoli all'ampresa che fenne Tuno a mirar l'ombra d'argo. Così la mente mia, tutta sospesa, mirava fissa, immobile e attenta, e sempre di mirar faceasi accesa a quella luce. Cotal si diventa che volgersi da lei per altro aspetto è impossibile, che mai si consenta. Però che il ben, che del valore abbietto, tutto s'accoglie in lei e fuor di quella, è defettivo ciò che lì è perfetto. O mai sarà più corta mia favella, pur a quel chi ricordo, che d'un fante che bagna ancora la lingua alla mammella, non perché più che un semplice sembiante fosse nel vivo lume chi mirava, che tale sempre qual s'era davante, ma per la vista che s'avvalorava in me guardando una sola parvenza mutando mio, a me travagliava. Nella profonda e chiara sussistenza dell'alto lume parvermi tre giri di tre colori e d'una contenenza, e l'un dall'altro come iri ad iri parea reflesso e il terzo parea foco, che quinci e quindi, ugualmente si ispiri. Oh, quanto è corto il dire come fioco al mio concetto! E questo, e quel chi vidi è tanto, che non basta dicer poco. Oh, luce eterna che sola in te sidi, sola ti intendi, e da te intelletta e intendente te, ami e arridi. Quella circolazione che si concetta pareva in te come lume reflesso dagli occhi miei alquanto circunspetta dentro dal sé, del suo colore stesso, mi parve pinta della nostra effigie, perché il mio viso in lei tutto era messo. Qual è il geometra che tutto s'affigie? Per misurarlo cerchio e non ritrova, pensando qual principio dell'indige tal era io, a quella vista nuova, veder voleva come si convenne l'imago al cerchio e come vi si indova. Ma non erano da ciò le proprie penne, se non che la mia mente fu percossa da un fulgore in che sua voglia venne. All'alta fantasia qui mancò possa, ma già volgeva il mio disio e il velle, sì, come rota che ugualmente è mossa l'amor che muove il sole e l'altra stelle.